eppure la via sprofondò come il naso d'un sifilitico il fiume era l'iscivia sbavata in salive gettando la biancheria sino all'ultima fogliuzza i giardini si straiarono oscenamente in giugno io usci sulla piazza a modi parrucca rossiccia mi posi sulla testa di un quartiere bruciato gli uomini hanno paura perché dalla mia bocca pensola sgambettando un grido non masticato ma senza abiasimarmi né insultarmi spargeranno di fiori la mia strada come davanti a un profeta tutti costoro dai nasi sprofondati lo sanno io sono il vostro poeta come una taverna mi spaura il vostro tremendo giudizio solo attraverso gli edifici in fiamme le prostitute mi porteranno sulle braccia come una reliquia mostrandomi a dio per loro discolpa e dio romperà in pianto sopra il mio libriccino non parole ma spasmi appallottolati e correrà per il cielo coi miei versi sotto la cella per leggerli pensando ai suoi conoscenti sopra il mio libriccino non parole ma spasmi attraverso gli uomini